caso di problemi di stomaco puoi provare Malus Plus. Contrasta rapidamente 7 sintomi. Buoni, ma i goccioli vorrei maxi buoni. Con maxi gocce di cioccolato. Quando tradizione e innovazione si incontrano, i risultati si sentono. Gocciolotti Balotto, fatti buoni. Il TG5 finisce qui, ci sono i presidi del tempo, l'appuntamento è per questa sera, grazie per essere stati con noi. Buona giornata. E poi come va? Lipidavi. Lipida da Bavi. Da truppa di vita da Dodi. Tu da Dodi. Epatitina Bavi. Patatina. Lo psicologo giusto sa come capirti. Trovalo su Serenis.it. Buongiorno da Meteo.it. La perturbazione numero 8 di ottobre. Questo è uno dei 200 percorsi di Cammina Natura, 2 giorni di passeggiate organizzate in tutta Italia dall'Associazione Guide Ambientali Escursionistiche per far conoscere le ricchezze dei boschi. La più vistosa, l'autumn foliage o fall foliage. La temperatura che si abbassa e le ore di luce che diminuiscono, la pianta capisce che sta arrivando l'inverno e quindi richiama a sé tutti quelli che sono i fitocomplessi che compongono il colore verde e così la foglia rimane gialla o arancione e la pianta poi la fa cascare, gli dice ok, hai concluso il tuo lavoro per quest'anno. Dai colori e sapori, ecco le erbe commestibili, l'ombelico di Venere, questa fogliolina tonda e la lattuga. È una lattuga di bosco. Si riconosce perché se rompiamo una foglia e mette questo lattice bianco, il lattice, lattuga, e si può mangiare proprio come la lattuga che mangiamo noi. E scattano i ricordi. Sono cresciuta in campagna, la cipolletta di campo, i trifogli che mamma faceva sempre la frittata, i ramoracci. È molto bello, si tocca la natura, si tocca la geologia, si torna nell'antico. Questo bosco è certificato PEF